Musica Per il grande imprenditore numero uno Emilio Emilio Ti vogliamo tutti bene qui Se tu faremi il casta Emilio ti ringraziamo per questa serata che ci hai fatto questo invito Comunque Che state dicendo? Aro un macello Grazie Noi ti ringraziamo Con vero cuore Ma qua Emilio sei il numero uno, sei unico Sei un grande Ma all'improvviso Emilio auguri Aguri Emilio Guarda che non ti capito E lo pensi Guarda che non ti capito Emilio sei il numero uno Sei un grande amicone mio Fratello Ti Te lo meriti Ma ti voglio guardar qua Ma qua Emilio mi raccomando Che sempre Cristina Busacchio per tutta la vita E io mi aspettavo che Cristina Busacchio Ti dico la verità Però può darsi che arriva Può essere cari No ci sta Arriva Arriverà Emilio non preoccuparti perché noi ti vogliamo bene Stiamo sempre con te qualsiasi cosa accada Aguri e tanti cose belle Buona suerte Ciao Emilio Aguri Ciao Emilio Aguri Sempre il numero uno Sempre il numero uno Bella festa Complimenti Faro confessionale Faro un macello Ciao Emilio Ciao Emilio Emilio sei un grande Numero uno in Campania Ti faccio i migliori auguri Sì ma Come sei detto per lei Buona festa Auguri Grazie per averci invitato Ciao Emilio ti faccio i migliori auguri Dopo tutte le vicissime che hai avuto Sono delle frasi ovvie Scontate forse Però quello che tu sei come un araba fenice E ti voglio dire una cosa Che ti vogliamo tutti bene Specialmente noi che ti siamo stati vicino Che siamo cresciuti in Sì Noi di via 20 settembre Emilio ti voglio tanto bene Zio Emilio un bacio ti voglio bene Emilio sei un grande Zio ti vogliamo tanto bene E un bacio Sei il numero uno E il numero uno Zio sei il mio cuore Sei la nostra vita Emilio sei il numero uno Cosa Emilio Che state dicende? Grazie mille Emilio dell'invito Grazie Emilio Una serata bellissima Meravigliosa Fantastica In dai In Un bacio Grazie Emilio Arrivederci Buonasera Emilio Saludiamo Sei il numero uno Sei il numero uno Vediamo alla tua salute Alla tua salute Bello Emilio Sei un grande Emilio Grazie per la splendida serata Sei il numero uno Sei il numero uno In assoluto Lo sai Sei il nostro fratello Grazie Emilio Cento di questi giorni Emilio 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 sei il grande Emilio Grazie Il grande Emilio Sono con il mio caro amico Antonio Il presidente del Real San Giuseppe Sono tutti qua La mia mega festa E mi voglio bene tutti Codo sulla gioventù E sul futuro di San Giuseppe Bacio Bacio Numero uno Siamo qua Stiamo aspettando che viene qualcun altro Per iniziare Vi voglio bene tutti Mi dispiace di qualcuno Che non è potuto venire Che è ammalato Però penso che sia una bella festa Un bacio Se no Nicole Non lo paghiamo Ce mi ha pagato Ce mi ha pagato Emilio io sono un grandissimo ammiratore Stanno qua Anche noi Le ragazze Veramente Belle E per i numeri uno Siamo noi Emilio Loro no Emilio Che state dicende? Auguri Emilio Auguri Emilio Siamo tutti qua Auguri Emilio Al grado imprenditore di San Giuseppe Il numero uno Auguri Emilio Auguri Il numero uno Auguri zu Emilio Auguri Sei il numero uno Sempre Auguri dottore Siete il primo Il numero uno Auguri Emilio Il numero uno Auguri Emilio Da parte mia Tanti auguri Emilio Ti voglio bene Alla grande Sei un ragazzo del bene Un ragazzo che Hai lottato E ti faccio tanti auguri Da parte mia Da parte di Gigino Cazzo sale Ciao Emilio Emilio Tantissimi auguri Una festa bellissima Le tue stelle Ti hanno cerchiato Ci hanno accecato Mamma Veramente Allora siamo qui oggi Stasera Per festeggiare Emilio Abbiamo portato altre stelle Emilio Oltre a quelle che già hai invitato a tu Gratis Sono una vipa È la più bella Che state dicende? Complimentemi Un bacio Un bacio Sempre al tuo fianco Zio sicuramente siamo bruttissime Comunque una bellissima festa Siete fantastico Che state dicende? Adesso andiamo via Ci andiamo un po' a divertire Zio è stata favolosa questa festa Complimenti Complimenti amore Grazie Emilio Sei unico Il minimo che potevamo fare Per il piano l'arte Vai con le 105 mila visualizzazioni Sono poche Sono poche E con questo video ne fai 300 mila Grazie Sono poche Sei il numero uno Numero uno Ciao Emilio Ti faccio un saluto Mi raccomando Sei un grande L'abbiamo sempre detto Anche stasera Tutti quanti E mi hai fatto divertire Stasera mi hai fatto divertire tanto Grazie Emilio Un bacio Ma no Penso che puoi già parlare Ci posso parlare? Ma qua Emilio Dopo tanti mesi di sofferenza Ci stai regalando una serata bellissima Ti vediamo felice E quello che vogliamo è la tua felicità La tua serenità Ti sei ripreso bene Devi contare solo su te stesso Devi pensare un po' a te stesso Ti auguriamo con tanta forza Di riprenderti sempre di più E di cominciare con la vita di prima Con le solite cose che facevi E ti voglio bene Ha dimostrato di avere un carattere forte Di essere una persona con l'attente Ti voglio bene Noi siamo sempre stati vicini Un bacio anche da parte di Vincenzo E un abbraccio forte Ciao Emilio Ciao Emilio Numero uno Numero uno Numero uno Numero uno Ciao Dacci lui il via Che state dicende? Emilius Ciao Emilio Come vedi siamo venuti apposta per te Che ho portato Iuri In ricordo di oltre vent'anni fa Delle marachelle che combinavamo a Sorrento Eravamo i rei della notte Non solo Anche del giorno La costiera Malfitano con Capri Cioè Emilio Sei nel nostro cuore Sempre Sempre Lo resterai sempre Non potevamo mancare E sei anche una pietra miliare Anche a Sorrento Quindi devi venire presto Di nuovo anche a Sorrento Ok? Un bacione Un bacio Ciao Emilio Ciao Emi Affetto Alla grande Grande Emilio Grandissimo Bellissima serata Tutti contenti Sei numero uno Grande Sempre così Sempre in meglio Ad Maioro Tanti auguri Fratello Amuri In bocca al lupo A te e tutte le tue fane Un saluto pure da Dalla Peppe e Cervo Con questo suo barbore Augurissimi Come funziona? Non devi parlare Auguri Emilio Che state dicende? Auguri Emilio e da tutti i tuoi amici Sei un grande Numero uno Ringrazio Emilio Sono una splendida Squisita Meriti tanto Complimenti per questa bellissima festa E ti auguro Il meglio di questo video Ok? Ti voglio un mondo di bene Mi raccomando Sempre forte Come adesso Ok? Da torni dell'anno Ciao Emilio Ciao ti voglio abitare Ciao Si può andare Ciao Emilio Sei il numero uno Domani cento e quattro Imprenditore Sei un grande A disposizione Grazie Emilio Ci siamo divertiti E' stata una bellissima festa Noi ce ne stiamo andando Sono le due e mezza di notte E chiamaci alla prossima Noi ci saremo sempre Saremo sempre a tuo fianco Sei un guerriero E noi saremo i tuoi seguaci Il numero uno Ciao Emilio Un grande in bocca al lupo di Emilio E' stato un piacere stare qui Auguri per tutto Ciao Ciao Emilio Baci Buongiorno a tutti i nostri spettatori C'è un po' di Emilio